Se cerchiamo un miracolo nelle nostre vite, dobbiamo chiederlo con cuore saldo e fede incrollabile. Questa non è solo una preghiera, è un atto di fiducia, un grido di speranza che risuona nell'universo. Ripeti con me questa preghiera per tre giorni consecutivi, come un rito sacro, e preparati a ricevere la risposta che attendi, nella potenza del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Guarda, o Signore, Maestro Supremo del Cosmo e Architetto delle nostre vite, mi prostro umilmente dinanzi a Te, riconoscendo la Tua mano amorevole che opera silenziosamente in ogni piega del mio esistere. Ti ringrazio per il flusso ininterrotto di benedizioni che ogni giorno riversi sul mio cammino, per i regali inaspettati e per le sfide che, sebbene talvolta travestite da ostacoli, in realtà plasmano la mia resilienza e la mia forza interiore. Oggi, qui, davanti al Tuo trono di grazia, porgo il mio cuore, con tutti i Suoi frammenti di gioia e di dolore, con le Sue speranze ardenti e le Sue paure tremanti. Tu, che scruti ogni fibra dell'anima e conosci ogni battito del mio cuore, accogli la mia preghiera come un dolce profumo che solleva il cielo e raggiunge le sfere celesti. In Te trovo rifugio e conforto. O Signore, nelle Tua presenza risiede la mia pace e la mia tranquillità. Sei la luce che dissipa le tenebre, il sostegno che mi regge nei momenti di sconforto. Concedimi, o Padre Celeste, la forza di affrontare le sfide quotidiane con fiducia e speranza, sapendo che la Tua mano guida ogni mio passo lungo il sentiero della vita. Grazie, o Dio misericordioso, per la Tua costante provvidenza e per l'amore infinito che riversi su di me, nonostante le mie imperfezioni e le mie debolezze. Ti prego, concedimi la grazia di percepire la Tua presenza in ogni istante della mia esistenza e di camminare con fede lungo il sentiero illuminato dalla Tua luce divina. Accogli, o Signore, la mia preghiera come un tributo di amore e gratitudine e donami la serenità di accettare la Tua volontà, qualunque essa sia. Che il mio cuore sia colmo di gioia e speranza e che la mia vita sia un ode di lode e di ringraziamento al Tuo nome glorioso? Riconosco, o Dio misericordioso, di non essere un essere perfetto, di aver inciampato lungo il sentiero della vita e di aver commesso errori che hanno macchiato il mio cammino. Le mie imperfezioni sono come spettri che si aggirano nell'oscurità della mia anima, ma so che il Tuo amore, o Signore, è più grande di ogni mia debolezza e più vasto dell'infinito universo. Per questo prostro il mio cuore a Te implorando la Tua grazia e il Tuo perdono. Ho bisogno di un miracolo, o Dio compassionevole, perché le mie forze vacillano e la mia speranza vacilla di fronte alle tempeste della vita. Ma anche nei momenti più bui sento la presenza avvolgermi come un abbraccio caloroso, un faro di luce che guida le mie orme incerte. Accoglimi, o Padre Celeste, nelle pieghe del Tuo amore eterno e sostienimi con la Tua mano gentile lungo il cammino della redenzione. Che il Tuo spirito consolatore mi infonda coraggio e fiducia, e che la Tua grazia riversi come una cascata rigenerante sulla mia anima assetata. Nel Tuo amore immenso e incondizionato trovo rifugio e speranza, o Signore, e confido che il Tuo potere divino possa operare il miracolo che tanto desidero. Che la mia fede sia salda come le radici di un albero secolare, e che il mio cuore sia colmo di gratitudine per la Tua benevolenza senza fine. Che la Tua presenza sia con me in ogni istante della mia vita, illuminando le tenebre e rischiarando il mio cammino. E che, quando giungerà il momento del miracolo, io possa riconoscerlo come un dono prezioso della Tua grazia infinita. Confido in Te, o Signore, perché so che il Tuo amore non conosce limiti né confini. Tu ascolti ogni mia parola con un amore infinito, che abbraccia il mio essere con compassione e misericordia. Come un padre amorevole, conosci i desideri più profondi del mio cuore, le mie gioie e le mie pene, i miei sogni più ardenti e le mie paure più oscure. che la Tua voce risuoni nelle profondità del mio essere, guidandomi con saggezza e amore lungo i sentieri tortuosi della vita. Che il Tuo Spirito Consolatore mi conforti nei momenti di tribolazione e mi sostenga con la Tua mano poderosa. Accogli le mie preghiere, o Signore, come un canto di lode e gratitudine, e permetti che la Tua presenza ricolmi il mio cuore di pace e serenità. Con fiducia assoluta affido a Te, o Dio dei miracoli, i miei sogni più audaci, i miei desideri più ardenti. So che sei colui che opera meraviglie, che trasforma le lacrime in sorrisi, i sogni in realtà e le speranze in trionfi. Come un alchimista divino, Tu prendi gli elementi della mia vita, le gioie e le tristezze, le speranze e le delusioni, e li trasformi in un capolavoro di grazia e misericordia. La mia preghiera sale a Te come incenso profumato, avvolgendo il cielo con la sua dolcezza e raggiungendo le alte sfere celesti. Che la fragranza della mia devozione pervada l'aria, portando con sé la mia supplica sincera e il mio cuore desideroso. Che il suono delle mie parole si fonda con il canto degli angeli, formando un'armonia celeste che risuona nell'eternità. Accogli la mia preghiera, o Signore, come un dono d'amore, e concedimi la grazia di vedere i miei sogni trasformarsi in realtà. Che la Tua mano divina guidi ogni mio passo e che la Tua volontà si compia nella mia vita, secondo i Tuoi piani e i Tuoi tempi perfetti. Che il mio cuore sia colmo di gratitudine e gioia, sapendo che Tu sei con me in ogni momento e in ogni circostanza. Amen. Che la fragranza della mia devozione pervada l'aria, portando con sé la mia supplica sincera e il mio cuore desideroso. Che il suono delle mie parole si fonda con il canto degli angeli, formando un'armonia celeste che risuona nell'eternità. Accogli la mia preghiera, o Signore, come un dono d'amore, e concedimi la grazia di vedere i miei sogni trasformarsi in realtà. Che la Tua mano divina guidi ogni mio passo e che la Tua volontà si compia nella mia vita, secondo i Tuoi piani e i Tuoi tempi perfetti. Che il mio cuore sia colmo di gratitudine e gioia, sapendo che Tu sei con me, in ogni momento e in ogni circostanza. Che il mio miracolo giunga presto, o Signore, come un raggio di luce che squarcia le tenebre della mia esistenza e rischiara il mio cammino. Ma anche se la risposta che attendo non sarà quella che mi aspetto, confido che Tu, con la Tua sapienza infinita, mi donerai qualcosa di ancora più grande e meraviglioso di quanto io possa immaginare. Poiché il Tuo amore è senza limiti, la Tua misericordia non conosce confini e la Tua compassione è eterna. Grazie, o Dio magnanimo, perché Tu sei il Dio della misericordia, della compassione e dell'amore senza fine. Con umiltà e gratitudine mi inchino davanti a Te, riconoscendo la Tua grandezza e la Tua bontà che superano ogni comprensione umana. Che il mio cuore sia colmo di gioia e riconoscenza e che le mie labbra cantino le Tue lodi per sempre. Non dimentichiamo di recitare questa preghiera per tre giorni come una novena sacra, un atto di devozione e fede che ci avvicina sempre di più alla Tua presenza. E mentre eleviamo le nostre suppliche al cielo, non dimentichiamo di condividerle con coloro che sono in cerca di luce e speranza. Che il nostro amore si diffonda come un fuoco ardente, portando conforto e consolazione a chi ne ha bisogno. Che Dio ci benedica e ci guidi lungo il cammino della vita, illuminando le nostre menti e i nostri cuori con la Sua grazia infinita. Che la Sua mano amorevole ci sorregga nei momenti di difficoltà e ci conduca verso la pace e la gioia eterna. Amen. E non dimenticare di iscriverti per accogliere con gioia e gratitudine nuove preghiere cariche di motivazione e speranza. Unisciti a noi in questa meravigliosa avventura di crescita spirituale, perché insieme possiamo alimentare la fede e la serenità nelle nostre vite, rafforzando il legame con il Divino e aprendoci alla meraviglia dei miracoli che ci attendono. Che ogni nuova preghiera sia un faro luminoso nel buio, un raggio di speranza che illumina il nostro cammino e ci guida verso una vita più piena e significativa. Iscriviti ora e preparati a vivere ogni giorno con rinnovato entusiasmo e fiducia nel potere dell'amore universale.